Eccomi qui in un nuovissimo video. Se il video vi piacerà mettete un bel like all'insù e magari fate anche l'iscrizione. E oggi sono qui per fare un bel dolce semplice, veloce e che mia sorella ne va veramente pazza. Sì, perché dovete sapere che lei mangia solo e esclusivamente cioccolato, Nutella, quindi fare un dolce per lei vuol dire semplicemente fare un dolce nero, deve essere coperto di cioccolato, non ama nessun altro ingrediente che il cioccolato e quindi oggi ho deciso di fare il salame al cioccolato che ho imparato a farlo proprio per fare un piacere a lei. Mi ricordo che lei era piccolina, io sono più grande, lei era piccolina, per caso vidi questa ricetta, salame al cioccolato, presi subito gli appunti, gli ingredienti e da quel momento non mi sono staccata da questa ricetta e la faccio ogni volta solo esclusivamente per lei, perché appunto so che lei apprezza. Ed eccomi qui, adesso voglio mostrarvi tutti gli ingredienti che occorrono per fare questa ricetta. 2 uova, anzi partiamo da questa parte, servono dei biscotti, Oro Saiwa sono perfetti. E cosa ho fatto? Bisogna spezzettarli benissimo, guardate qui, vi posso far vedere, bisogna spezzettarli. Per facilitare questa operazione di spezzettare, vi consiglio di metterli in una bustina e di pressarli poi magari con il mattarello. Ecco perché il mattarello è ancora qui sulla mia isola. Quindi servono 250 g di biscotti, poi 100 g di burro che dopo che è lì che si sta riscaldando. Guardate, ho la mia ricettina. 100 g di burro, 50 g di cacao amaro, 100 g di zucchero, 2 uova e come vi ho detto le 250 g di biscotto. Ricetta la posso mettere da parte e adesso iniziamo. Alzo le maniche e incomincio con le uova. Prendo le 2 uova, le sbatto, molto veloce come ricetta. La cosa che magari non è molto piacevole, io sciacquo le mani perché come sapete non riesco a farne a meno. Sbatto le uova, lo zucchero lo posso già incominciare a mettere, l'ho tutto svuotato. La cosa che prima di mangiare questo salame al cioccolato bisogna però metterlo in frigorifero, quindi bisogna resistere e più tempo rimane e più il risultato è migliore, perché deve essere appunto duro come il salame. Adesso posso mettere il cacao, verso anche il cacao, via questi. Mi faccio lo spazio, faccio piano piano anche perché sono vestita di bianco, quindi farei veramente un disastro. Io sto utilizzando una semplice forchetta, voi se volete potete utilizzare la frusta o uno sbattitore elettrico. Io mi trovo bene così e quindi continuo così. Giro, sbatto tutti gli ingredienti, procuratevi anche della pellicola perché alla fine il salame al cioccolato si metterà in una pellicola. Vedete, si sta formando veramente come una cremina. La faccio vedere, nero, perché
ripeto, il cacao deve essere proprio amaro. Aggiungo il burro che ho appena sciolto, via la padella e si continua. Faccio dolcemente piano piano perché comunque è ancora caldo il burro, non voglio rischiare di schizzarmi. E quindi dicevo, questa è una ricetta che ho preso solo e esclusivamente per mia sorella, perché poi a un certo punto ti poni la domanda: che dolce posso fare per fargli un piacere? Tipo, se faccio la crostata con la Nutella, cosa succede? Succede che tutta la pasta frolla lei la toglie per arrivare direttamente a mangiare la Nutella. Le torte devono essere fatte con il pan di Spagna al cioccolato, ma all'interno bisogna mettere una crema cioccolato o Nutella e magari anche con qualche scaglia di cioccolato, non basta mai. Allora, io ho già ben amalgamato gli ingredienti, adesso basta semplicemente mettere i biscotti. Io ce l'ho così in 2 ciotoline perché non avevo una ciotola più grande, ma è la stessa cosa. È lo stesso tipo di biscotto. Giro piano piano. Perché i biscotti? Perché sapete benissimo che il salame, quello lì salato, ha quei pezzettini bianchi, quel grassetto. Quindi, siccome il salame al cioccolato vuole proprio fare l'imitazione del salame vero e proprio, i biscotti praticamente sostituiscono il grassetto del salame, quello lì salato, quello classico. Che profumo! Io adoro il profumo del cacao amaro. Ecco, ce l'ho quasi fatta. Amalgamo tutto, guardate che si vedono già, si vedono questi pezzettini bianchi, sarebbero praticamente i grassetti. Corrispondono ai grassetti. Giro ben bene, mi raccomando, girate bene, anche se è un po' difficile. Magari per trovarvi meglio vi consiglio di prendere una ciotola più grande di quella che sto utilizzando io, così potete muovere la forchetta meglio. Anzi, che faccio? Butto la forchetta e passo a questa che mi darà la possibilità di girare, di mescolare meglio tutti gli ingredienti, e dopodiché metterò il tutto nella pellicola. È finito, non c'è nient'altro da fare. È veramente velocissimo questo salame al cioccolato. Sì, sono qui, lavo le mani. Eccomi di ritorno. Apro la pellicola, la posiziono qua, così voi la riuscite a vedere. Potete fare un unico salame lungo o fare dei più pezzi di salame, o addirittura sapete che cosa potete fare? Potete fare delle palle
palline di cioccolato. Ecco, mi sa che mi trovo meglio forse se uso la forchetta. Provate un pochettino a vedere come voi vi trovate meglio, se con la forchetta. Ok, ecco qui, deve essere più o meno tutto uguale la dimensione, perché sennò rischiate di avere un salame che inizia. Allora, io spezzetto la pellicola, taglio la pellicola, così, dopodiché comincio a avvolgere. Mentre avvolgo cerco di dare proprio una forma. Di unire gli ingredienti e poi continuo a girare. Alla fine chiudo la pellicola come se fosse una caramella e questo è finito, lo lascio qui. Ne faccio un altro perché ho ancora dell'altro impasto e faccio esattamente la stessa cosa. Posiziono la pellicola e incomincio a versare. Ecco qui. Io ero una bambina quando ho incominciato a fare questa ricetta, perché in effetti è una ricetta molto semplice che possono fare anche i bambini. Magari fate attenzione, intervenite soprattutto nel momento in cui bisogna asciugare, sciogliere il burro, ma altrimenti questo salame, ecco, ho bisogno di pellicola, quindi aumento la lunghezza. E ce n'è ancora un pochettino, ecco, utilizzo tutto io, non lascio niente. Ecco qui, faccio così, ecco qui, ecco fatto, via. E poi taglio la pellicola. Un po' da questa parte, un po' dall'altra. Ecco qua. E adesso do la forma. Faccio esattamente la stessa cosa che ho fatto con l'altro salame al cioccolato. Cercate di dare lo stesso volume, anche se vedo che di qua è un po' più largo rispetto a questa parte. Ecco qui, girate, avvolgete, bene, chiudete a caramella e poi bisogna mettere in frigo. Io metto in frigo, deve stare in frigo almeno 3-4 ore, quindi lo terrò molto meno tempo perché voglio farvi vedere comunque il risultato finale. Per voi lo uscirò prima, vi farò vedere il risultato finale e poi magari ne approfitto per rimetterlo un'altra volta. La cosa migliore è di farlo per esempio la sera prima e di servirlo il giorno dopo. Quella è la cosa migliore, perché così ha la possibilità di restare più ore nel frigorifero. Quindi ci vediamo dopo.
Sono passate 4 ore, adesso prendo il salame al cioccolato dal frigo, così posso servirlo. Così sento già che si è indurito. Faccio così. Tolgo la pellicola. Si è spezzato in due. Guardate il risultato finale. Spezzetto, così potete vedere com'è all'interno. Ho le mani tutte da cioccolato, da cacao. Ecco qua, vi faccio vedere. Il pezzetto è questo qui, guardate. Questo è il risultato finale, è così che deve essere il salame al cioccolato. Io ho un po' pasticciato un po' tutto qui, Comunque penso che mia sorella sarà contenta del risultato finale. Adesso vi voglio salutare, ci vediamo al prossimo video e voglio salutarvi con questo bel pezzetto nelle mani. Ciao, al prossimo video!